Il Sistema Solare Un brindisi alla sincerità Alla sincerità Alla sincerità Amo mio marito Però il primo amore è un'altra cosa Per me Giulia è quello che nelle canzoni si dice amore Io sapevo tutto di te quando ci siamo messi insieme Non volevo sposare un toro Volevo un amico e tu lo sei Si ama una sola volta agli altri e si vuole bene Ma perché la nostra storia è così? Perché cerchiamo l'intensità C'è questo pietrone sulla testa qua Ci fa parlare Avrei voluto vedere più mondo Invece di finire tutti incazzati Pensiamo di avere un tempo infinito A un certo punto di colpo Ci accorgiamo che non ce n'è più di tempo Comunque se casca sto sasso risolve tutto Dai No? Certo Soprattutto se lo chiami sasso